Venti, feste, inviti, gente in casa Così non pensi, almeno fai qualcosa Sì, d'accordo, ma poi Tutto il resto è noia No, non ho detto gioia Ma noia, noia, noia Maledetta noia Ma noia, noia, noia Maledetta noia È stato comunque un grande amore quello con Franco, lo consideri tale? Beh sì, anche perché è stato il primo, diciamo, amore vero per me Con la maiuscola Eh beh sì, perché io ero giovanissimo, ero più giovane di Franco E quindi è stato anche un po' uno scandalo questo, no? Poi allora però si andava contro tutto e tutti, tutto quello che si sentiva si faceva Quanti anni in più aveva Franco di te? Eh, aveva più di dieci Ok Io avevo diciannove anni Ma senti una cosa, ma era fedele? Eh sì, fedelissimo Poi se è sgra... Io... Rino fa un'espressione un po' strana Rino fa un'espressione... No, eh lo so, ma... No, eh lo so, ma... Franco è... A noi abbiamo vissuto una storia meravigliosa Infatti poi è rimasta nella, così, un po' nella storia delle storie Anche per lui Proprio perché è stata un po' speciale in questo senso Anche in questo senso Quando poi è cominciato qualcosa che non era al posto giusto Io sono andata via